Sono velocissima per far capire al SIC, sono immensamente coglione, che tu dovresti ringraziare gente come Sebuccio, perché quello è un uomo vero, è un professionale e sa quello che fa, e lui tra qualche mese si parlerà sempre di lui, perché lui lavora col giusto e lavora con la verità, tu lavori con le falsità, con i pagliacci come te, paghi la gente per farti insultare la madre, la nonna e tutta la tua famiglia, poi piangi in diretta davanti alla gente, non sei neanche capace, non sei furbo, sei uno stupido, sei un povero topolino, non vali un cazzo, non ti vengo a dare due schiaffi perché non ci sarebbe neanche gusto, io picchio gli uomini, non picco i bambini, sei veramente il nulla immischiato con il niente, come si dicono dalle tue parti in Sicilia, fai schifo, non sei nessuno, tu dici che non dai la possibilità di entrare in diretta con te, ma chi cazzo sei, chi ti caga, chi ti incula, magari qualcuno che ti ha inculato l'hai anche già trovato, però noi non ti inculiamo, tu sei niente, fottiti, coglione, dici che la gente vuole arrivare ad avere la diretta con te, che noi non arriveremo mai a essere come te, ma chi vuole essere come te? Secondo te chi è che vuole essere, che gli dicono troia la nonna e puttana la madre, chi è che vuole essere, chi è che paga per fare questo? Solo un povero coglione è decelebrato come te, capisci? Tu sei veramente uno schifo di uomo che non si può definire, ti fai prestare le macchine dalla gente per far vedere che c'hai il Porsche, che c'hai il Mercedes, che c'hai il BMW, tu non sei padrone neanche dell'aria che respiri, sei un povero coglione, capisci? Ricordati che nella vita bisogna essere, non apparire, e tu sei solo apparenza, non sei niente. Quando diventerai essere, allora puoi parlare con gente come noi, comunque rimani lì dove sei tranquillamente, perché nessuno ti caga. Presto pregherai tu per entrare nelle dirette degli altri, perché ricordati che è meglio avere una diretta con 70 persone, di cui 69 ti fanno commenti buoni, che non avere una di 1500 dove 1400 dicono puttana tua madre.